Va ora in onda Potere al Popolo. Potere al popolo, potere al territorio, potere a voi cari ascoltatori. Ancora il buongiorno, sono Sammy Varin, 11:06 primi. Sarò in piazza perché non voglio più vedere donne che girano per le vie chiuse nello scafandro nero. Uno dei tanti messaggi che stanno arrivando al 340-6709-659 e per portare sul palco le problematiche degli italiani e degli europei, visto che alla manifestazione di questo sabato alle ore 15 a Milano in Piazza Duomo non ci saranno soltanto rappresentanti della politica italiana, ma anche europea. Proprio per questo, signori, possiamo cercare di rifarla, di rifondarla, questa Europa, facendo squadra con i rappresentanti politici vicini alla Lega. Buongiorno, la Spagna dando permessi ai clandestini che approdano in Spagna, una volta che questi clandestini che hanno in mano il documento hanno così il via per la circolazione libera in Europa. Il discorso è un po' contorto, ma il succo c'è proprio così e stiamo vedendo proprio in questi giorni sui social dei terribili filmati di immigrati che scorrazzano per le vie della Spagna, chiaramente in attesa di un permesso di soggiorno che la Spagna darà loro e poi certamente di scorazzare in Europa. I WhatsApp, tantissimi al 340-6709-659 di fronte alle varie prese di posizione contro la manifestazione di sabato a Milano. Continua l'assordante silenzio del presidente Mattarella. Sì, diciamo silenzio, ma non sul DL sicurezza che si deve approvare prima del 25 e pare che ci sia qualche problemino da parte del Colle su questo decreto importantissimo sul fronte sicurezza che contiene roba buona portata avanti dalla Lega. Oh Varin, non dire belinate, per mesi hai parlato di remigrazione tutte le mattine e ora dici che non ne hai mai detto? Questa non me l'aspettavo da te, a Francè. È la Lega che non ha messo mai su nessun volantino la parola remigrazione. Vattelo a vedere il volantino della manifestazione. Ma per tutti i milanesi che abitano a Milano c'è spazio per i centri sociali? Sono loro che comandano, è chiaro che comandano i centri sociali, sono loro. Ci fermiamo, c'è il Qui Parlamento come ogni giorno in ogni trasmissione. Qui abbiamo un importante intervento, quello del capogruppo al Senato della Lega, Massimiliano Romeo, e poi la musica indipendente. Facciamo un giro con un gruppo particolarissimo che si chiama Maladie des If. Restate lì. Qui Parlamento. Prossimo intervento, quello del capogruppo della Lega al Senato, Romeo. Di lasciare intervenire gli oratori. Sì, grazie Presidente, egregio Presidente del Consiglio, membri del Governo, onorevoli senatori, onorevoli senatrici. Noi pensiamo che al di là di questi toni da campagna elettorale che sono un po' troppo prematuri, insomma qualcuno spieghi che le elezioni saranno a settembre del 2027 e c'è ancora tanto tempo, se iniziate adesso rischiate poi di arrivare troppo col fiato corto. Suggerimento da parte della maggioranza. Noi pensiamo che in questo momento paghi molto a livello internazionale, visto la crisi che c'è, il contesto, la contingenza, paghi molto la serietà con cui un governo si muove in una situazione critica così drammatica e difficile. Il referendum acqua passata già da diverso tempo. E cosa dimostra la qualità dell'azione del governo? Dimostra per esempio la forza e il coraggio con cui il Presidente del Consiglio è andato prima in Algeria, poi è andato nei paesi del Golfo, paesi con cui ci sono dei rapporti d'amicizia, per fare in modo di incrementare l'approvvigionamento energetico che in questo momento rappresenta l'interesse prioritario del nostro Paese per i nostri cittadini. Questa è la dimostrazione di come ci si muove e il fatto stesso che l'opposizione l'abbia criticato testimonia che evidentemente loro, se fossero stati al governo, non avrebbero fatto questo tipo di intervento, naturalmente con delle fortissime penalizzazioni per i nostri cittadini, perché criticare è facile, ma
proporre soluzioni è sempre complicato. Poi entreremo anche nel merito di questo, perché vorrei capire quali sono le vostre proposte. Io ho sentito solo critiche, un coro di attacchi, un coro di insulti, ma non una sola proposta per dire in questa situazione difficile e drammatica come voi vi comportereste e con quali risorse riuscireste a mettere in campo delle azioni importanti per il nostro paese, cosa che invece noi abbiamo fatto, perché si può criticare, ma intanto il decreto bollette c'è. 3 milioni di famiglie in povertà energetica che avranno 115 euro in più sul bonus sociale. Ci sarà la riduzione degli oneri per utenze non domestiche, la sterilizzazione degli ETS, quelle tasse europee che incidono per il 15-20% sulle nostre bollette. Non sarà abbastanza, certo, però intanto l'abbiamo fatto, ammettendo anche un bel po' di risorse a disposizione. Vogliamo dimenticarci che comunque con la riduzione delle accise carburanti, decreto carburanti 1, carburanti 2, abbiamo comunque ridotto di 25 centesimi l'accisa sul carburante. Se non ci fosse questo sconto messo dal governo, oggi il diesel costerebbe 2,5 e la benzina probabilmente 2. E allora cosa facciamo? Non è meglio ridurre? Per favore, non v'ho interrotto. Siete in difficoltà, siete nervosi, non siete compatti, l'abbiamo capito. Non c'è bisogno che ce lo ripetete in continuazione. Così come l'intesa fatta dal governo Confindustria, che ha messo 1,3 miliardi a disposizione proprio delle imprese che chiedevano un intervento per sostenere l'autoproduzione energetica e la competitività industriale. Sono stati rinforzati i fondi di garanzia proprio destinati alle piccole e medie imprese e non solo quelle che hanno subito maggiormente colpite dal caro energia e che sono impegnate anche in progetti di transizione sia digitale che ecologica. Il governo ha tenuto in politica estera una posizione assolutamente fondamentale. Qui non si tratta di scegliere tra gli Stati Uniti, il MAGA e l'Europa. Qui si tratta di fare da ponte, da mediazione per tenere unita l'Europa e gli Stati Uniti, per tenere unito l'Occidente. E chi meglio di questo governo ha fatto questa operazione a livello internazionale? Neanche illustri leader europei hanno fatto altrettanto, a testimonianza che questa è la strada giusta che bisogna perseguire. Leali, certamente, non subalterni, e l'abbiamo dimostrato dicendo chiaramente che non si condivideva la guerra in Iran. Quindi quando sei in disaccordo, col coraggio di dire che non siamo d'accordo, perché, no scusatemi, perché questa storia qui della proposta che ho sentito dal presidente Boccia, dall'onorevole Fratoianni, dalla presidente Schlein, che noi saremmo colpevoli di non aver detto a Trump di fermare la guerra, come se fossero stati loro al governo. Io mi vedo loro 3 che vanno da Trump a dire fermati Trump, fermati Netanyahu, e lui spaventato ritira subito. Cioè come se i bombardamenti che sono stati fatti dall'America e da Israele, cioè dice, perché nessuno ha detto loro di fermarsi. Ma qui siamo a scherzi a parte, a proposito di comicità che ogni tanto proviene dall'opposizione. Abbiamo comunque chiesto la deroga al patto di stabilità, se naturalmente la crisi dovesse proseguire su questa strada. Deroga che però l'Unione Europea, da voi sempre tanto desiderata, amata e portata a grande esempio per tutti, la deroga al patto di stabilità l'ha concessa solo per comprare gli armamenti. Allora, scusate, in questo momento meglio armare le nostre imprese, le nostre famiglie, per fare in modo che possano sicuramente affrontare un momento di difficoltà come questo dettato dalla crisi energetica. Abbiamo chiesto insieme a Spagna, stiamo ancora attendendo la risposta, abbiamo chiesto insieme a Spagna, Portogallo ed Austria di tassare le speculazioni di alcune società energetiche, perché chi trae profitto dalla guerra, speculando sulla pelle della gente, non solo deve fare la propria parte, ma deve anche essere sanzionato. Stiamo aspettando che Bruxelles dia un segno da questo punto di vista, perché questo è quello che tutti i cittadini si aspettano assolutamente in modo importante e fondamentale. Ma anche qui siamo in attesa di capire l'Europa che cosa faccia. Ma la realtà è questa, però. Anche sulla missione internazionale, l'idea di fare una missione internazionale per tutelare, privilegiare le nostre navi sul trasporto delle merci. Ecco, però qui la domanda torna ancora all'inizio, cioè cosa avrebbe fatto l'opposizione? Guardo lei, Presidente, se no i colleghi poi si offendono, perché pur che dire che tutto quello che noi facciamo è sbagliato per definizione, altro non fanno.
invettive, da un po' cori da ultra, interventi comunque e insulti di varia natura, come se per ottenere, facendo praticamente un po' quello che è successo anche in altre, durante il referendum, la campagna referendaria, basta costruire una narrazione anche falsa, con questo siamo sicuri di poter vincere le elezioni. No, perché per vincere le elezioni politiche bisogna proporre ai cittadini qual è il programma alternativo che voi non avete. Perché io dico, sulla politica estera, cioè, come vi sareste mossi? Sareste andati in braccio alla Cina? Avreste abbandonato la NATO, sentendo alcune posizioni? E quindi anche l'Occidente? Non so, per tutelare e proteggere le nostre navi nello stretto di Hormuz avreste inviato la flottiglia? Cioè, questo vogliamo sapere, gli italiani vogliono sapere. Oppure avreste fatto come il presidente Conte, che partecipa alle manifestazioni pro-PAL e attacca quotidianamente gli Stati Uniti, ma poi va a pranzo con l'amico di Trump, perché visto che quasi come per scusarsi della posizione presa, conscio che se non c'ha la simpatia degli Stati Uniti, col cavolo che può diventare il Presidente del Consiglio. Ma quanta ipocrisia! Ma quanta ipocrisia! Quanta ipocrisia! E lo conosciamo bene il Presidente Conte, lo conosciamo molto bene. Quali sarebbero state le vostre proposte per contrastare l'energia, il caro carburanti, i razionamenti, lo smart working, i lockdown a colpi di PCM? Fatecelo sapere, perché anche lì le rinnovabili vanno bene, lo sapete anche voi, però non bastano, perché rischiano di consegnarci nelle mani della Cina. E poi, scusate, sulla dipendenza energetica, la mancanza di dipendenza energetica dell'Italia, fate anche un po' di autocritica anche voi. Vi ricordo che se non abbiamo il nucleare è grazie ai vostri amici verdi, che un bel po' di anni fa hanno fatto fare una scelta sciagurata al nostro paese, per non pensare alle vostre ostilità sulle trivellazioni, e io me lo ricordo bene visto che sono stato al governo con i 5 Stelle, all'utilizzo del carbone, l'ostilità all'utilizzo del carbone anche in caso di necessità ed urgenza, nonostante quando eravate col governo Draghi, però l'avete votato e l'avete accettato. O al fatto stesso che a parole siete favorevoli alle rinnovabili, ma dove ci sono i vostri amministratori è tutto un coro di no sulle autorizzazioni. Certo, questo è il no che rimbomba, senatore Renzi, quello che l'opposizione è solo in grado di dire perché non è in grado di proporre niente. E sul finale dell'intervento, mi mancano 30 secondi, Presidente, magari ce ne metterò 40, visto che il Presidente del Consiglio ha anche chiesto ovviamente dei suggerimenti su come guardare l'azione di governo futura. Ecco, noi pensiamo che analizzando bene il dato del referendum occorra ripartire dalle 3 regioni che hanno votato sì al referendum. Non sarà anche un caso, sono regioni ovviamente governate dalla Lega, per favore fatemi finire, grazie. Questo sicuramente ha un significato politico. Scusi Presidente, è il finale. Come per... Giusto investire nel sud, indubbiamente questo è importante per eliminare la disparità, e creare la coesione sociale, tutto quello che è utile e necessario, che fa parte anche del programma della Lega Nazionale. Però a nostro giudizio sarebbe bene ascoltare un po' più il nord, quel nord che è un po' stanco di quella burocrazia, chiudo davvero, e di quell'apparato statale che frena lo sviluppo delle imprese anziché spronarle. Ecco, noi pensiamo che ci sia una questione settentrionale che sia più attuale che mai. Grazie. Con autonomia, finisco davvero, competitività delle imprese, no alla centralizzazione dei fondi coesione, e i salari in base al costo della vita siano priorità da tenere in seria considerazione. Grazie. Qui Parlamento. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Alle volte non capisci, vedi tutto incasinato. Una breve distrazione, ti ritrovi già perduto. Da quando sei andato ad abitare la tua isola, se non ci sono più
più, non ci sono più, perché ho perso la bussola. 15, 15, 15, è un puzzle da maniaci, parli di stupidi, sei regressi storici, credici, è un passo per redimerti. 15, 15, 15, ancora sento i lividi, ruvidi e i brividi, un salto per risolvermi, è un passo per redimerti. Alla fine poi mi lasci, non mi hai fatto niente bene. Qui con sto quadrato in mano con ancora da capire dove toppo, che ho sbagliato a comporre la sequenza dei momenti già vissuti che hai condito di incoerenza. 15, 15, 15, è un puzzle da maniaci, parli di stupidi, sei regressi storici, credici, credici. Siento nuova duca, nuova mania, lieva miezzo chi stuscio, piano presto show, i sessuali sto con me, senza mobili, senza se. Quando sei andato ad abitare la tua isola, se non ci sono più, non ci sono più, perché ho perso la bussola. 15, 15, 15, è un puzzle da maniaci, parli di stupidi, sei regressi storici, credici, è un passo per redimerti. 15, 15, 15, ancora conto i lividi, ruvidi e brividi, un salto per risolvermi, è un passo per redimerti. Kriracha, Krirama. Torna la coppia della malattia dei tassi, Maladie des If, un gruppo che non delude mai, con Spacca 15, Harakiri. È un piacere riavere con noi Loredana De Falco, ciao! Ciao Sammy, questa cosa della malattia dei tassi mi ha fatto morire. Non si sa più come... Non si... Esatto, il tasso, non l'animale, l'albero in questo caso in francese. Noi stiamo diventiamo matti ogni volta per seguirvi, ma ci affascinate con la vostra musica. Non lo so. Potrebbe essere veramente la malattia dei tassi, in realtà le letture sono altre, però anche questa qui si tratta comunque di una forma di consunzione. È vero. Che colpisce la natura, quindi devo dire che è anche una quarta lettura interessante che hai avuto di questo nome. Capisci perché la gente vi segue ed è curiosa, e soprattutto questa è musica non scontata, come purtroppo gran parte delle produzioni oggigiorno. Lori è voce, autrice, percussionista di questo duo musicale insieme a Eugenio Cerocchi, e avete ricevuto anche diversi riconoscimenti come premio Bertoli, il premio Lauzi, ma in questo pezzo siamo al, se non sbaglio, terzo capitolo della quadrilogia sul ciclo di una vita di donna in tempesta, e qui siamo al terzo? Siamo al terzo e contiamo entro l'anno di chiudere questo cerchio. Maru in giapponese, ci siamo ispirati un po' a delle letture vicine alle filosofie orientali per quello che riguarda questa e anche i titoli dei brani che compongono la quadrilogia ideale lo testimoniano. È iniziato con Origami, ma in realtà non voleva essere questo percorso che poi piano piano è andato costruendosi e dipanandosi, che leggeva appunto in un momento, sono tappe di una vita di donna alla ricerca di scampoli di felicità, che poi è quello un po' una forma autobiografica. Tendo a scrivere di ciò che conosco naturalmente, e riassumere in realtà in 4 tappe non è neanche semplice. La prima, Origami, la tappa della memoria romantica e dell'attesa di ciò che probabilmente non potrà mai più ritornare. Poi Hikikomori, con la visione
romantica anche qui isolamento, del ritiro sociale, no? Questa piaga che colpisce soprattutto i giovani e le giovani donne in particolare. E poi siamo arrivati a Spacca 15, che è il momento del disincanto, della disillusione, dell'oppressione, del tentativo di cancellazione della personalità o della cancellazione della personalità che può conseguire alle relazioni tossiche. E speriamo invece che il prossimo capitolo possa avere una vena ottimistica, possa darci un po' di visione della luce in fondo al tunnel. Il titolo sarà, lo spoiler qui, ma Anami, proprio con riferimento alla Nami, cioè alla fioritura dei ciliegi. E quindi invece però con Spacca 15 siamo fermi ad un momento molto, molto serio, molto duro, molto doloroso, e insomma il videoclip che sta per uscire per la regia di Viviana Iannizzi dà un focus su questa questione piuttosto chiaro. Anzi, volevo proprio riferirmi, Sammy, a quanto hai riferito prima, detto prima a proposito dell'intervento di uno dei tuoi ascoltatori, circa il fatto di non voler più vedere donne in giro con lo scafandro nero. Qui stiamo parlando di un altro scafandro nero, uno scafandro invisibile, di un burka invisibile che indossiamo da sole. Può capitare anche, insomma, parlo come donna, ma poi può capitare anche a uomini, cioè a persone di sesso maschile o insomma qualunque persona in generale. Quello di introdursi, trovarsi invischiati nel vortice di una relazione tossica, generare una dipendenza affettiva che poi porta alla cancellazione di sé. E anche la cover del singolo lo testimonia in qualche modo, questi fiori in movimento che nascondono un volto che si intravede appena. Regalare i fiori è sempre un gesto romantico, un gesto d'affetto, ma qui in realtà vanno a nascondere un volto che ormai non si vede più. Quindi quello che può essere un gesto d'affetto, cioè testimonia l'esistenza di una relazione molto presente, molto invadente, porta alla distruzione del sé. Capite, signori, siamo più attuali che mai. Avranno cambiato canale. No, e siamo più attuali che mai. E Lori, io ho appena finito di fare rassegna stampa e queste sono notizie che quotidianamente stanno sui giornali e purtroppo non ci fanno più neanche tanto senso, non ci incutono più neanche paura finché non ci accade, o forse non ci accorgiamo che ci sta già accadendo. È il caso di cercare su internet questo gruppo, scritto in francese, Maladie, scritto così, Des If IF. La canzone Spacca 15, tra parentesi Harakiri. Tra poco avete sentito, uscirà il video e sarà sicuramente potente, ma in generale, se siete insoddisfatti della musica di oggi e cercate veramente qualcosa di diverso e volete che si sfiorino delle corde che raramente si osano sfiorare o semplicemente perché non si è capaci di farlo, cercate Maladie des If e cercate Loredana, Lori, che è veramente tosta, Loredana De Falco, e ci fa provare delle sensazioni che dobbiamo ricominciare a provare, anche perché siamo diventati insensibili a troppe cose, forse ne succedono veramente di tutti i colori e abbiamo una scorza che sembra veramente